Buonasera a tutti ragazzi dalla SV Record da Ivan Adorato. Voglio ricordarvi che in questo istante è finito il mio nuovo singolo Si usapesse Mugerem scritta dagli autori Mirko Stella e Lucio Di Bonito Arrangiamenti grande Silvio Visconti della SV Record che mando un bacione a lui e a tutti i due autori Mirko Stella e Lucio Di Bonito. Adesso vi farò ascoltare un pezzettino, ma solo un pezzettino perché è sorpresa del mio nuovo singolo che poi prossimamente uscirà il mio nuovo lavoro discografico dalla SV Record di Silvio Visconti. Adesso andiamo con un pezzettino della mia canzone su Sapesse Mugerem. Siete pronti? Andiamo? E poi ci qua. Se usapesse Mugerem Fosse pronti a se spartare A se spartare Non lo sace mangi che poteva capita Se usapesse Mugerem Come su tutte le lacrime Che la mangi creatura M'facesse vede Quando torna a casa E c'è un ragazzo Mi ha parlato Tanto per me Chi lo sape già Se usapesse Mugerem Che sta a morar Che sta a morar So sicuro Che non lo potesse mai accettare Ed era un pezzettino della mia canzone Si usapesse Mugerem Vi raccomando Prossimamente il video ufficiale Fatto da Salvatore Meurano Che mando un bacio forte Ancora un saluto alla SV Record E agli autori Mirco Stella e Lucio Di Bonito Mi raccomando Commentate e condividete in tanti Un bacio da Ivan Adorato Se usapesse Mugerem Fosse Bronda se sparte A sparte Non osace mangi Che pude se capita Se usapesse Mugerem Come su tutte le lacrime Che la mangi